Ma dove sono andati tutti? Dove sono i predi? Devo trovare Evald. Evald? Non mi lasciare sola, ti prego. Non te ne andare anche tu. Come vorrei avere uno specchio. Non posso vivere senza uno specchio. Ne ho bisogno. Ne ho bisogno. Non sono io. Io sono bella. Io sono bella. Sono bellissima. No. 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 Grazie a tutti